Questo è un personaggio, lo so. Non sapete. È che sia malissimo proprio, cioè. Comunque. Ce la caviamo, va. È per darsi un contegno. Ma sì, certo. D'altronde, errare è umano, muggire è bovino. Senti, Oscar. Allora, tu sei autore con Cabassa di questo pezzo. Cabassa. Adesso voltati e indovina chi è Cabassa. No, non posso indovinarlo. Aspetta, prova a pensare. Potrebbe lui. Essere chiunque. Lui? Sì. Ho indovinato? No. No. Qual è l'autore? Ah, il tastierista. Molto bene. No, non sa suonare. No, fa finta. Ascoltami che ti dico una cosa seria questa volta. Sono serio. A volte può sembrare che il fumo e l'alcol riescano a dare una mano quando la vita dice no. Per te questa è una legge. È vero, è vero. D'altronde io anche voglio spezzare una lancia... A favore del fumo e dell'alcol. No. Ma credevo. Voglio essere anche un po' responsabile. Si sa che benissimo che il 30% degli incidenti stradali sono causati dall'alcol. Vuol dire che il 70% lo fanno, non c'entra niente. Gli incidenti lo fanno la gente sobria. E spesso, per chi lo crede possibile, mentre le dita si lasciano bruciare dall'ennesima sigaretta della notte, il bancone del bar si trasforma in un altare. Sì, si predica. Davanti al quale si improvvisa malfermo officiante del rito pagano dell'ubriacatura. No, pagano Oscar, neanche tanto. Oscar, per te è abituale. Oscar, per te è abituale, sta buono. E nello ma hai vuotato la bottiglietta di Limoncello. Poi me l'hai versato tutta a colento la scaletta. Ma non sembrava Limoncello, E nello sproloquio ebro trova la liberazione da ogni pena, il silenzio della mente. Dove non c'è dentro niente, più che silenzio non può uscire. Signori, dal Trentino, Oscar Ferrari e i Nuovi Tori, sono embriago. Tradotto in italiano, ho più del 5% di alcol nel sangue. Salute, lavoro, l'amore, le ore di andare.
della guerra che mi è stato simpatico, granitico, con salio che il pilota automatico e come un astrologo, devastico, la salute, il lavoro, l'amore, le ore di andare, domani replico. Tutto comunque vada, sarà un successo. Oscar, sei sempre formidabile, guarda, io ti devo ringraziare a nome del comune, a nome del pubblico, perché la tua presenza su questo palco porta sempre una nota diversa dal solito. Praticamente uno il più stupido lo deve essere.